Marco Togni a grande richiesta è tornato Andrò a sborrar in una tazza spettaculare Sera Luca e Fs Mi raccomando spolliciate questo video Perché a 15.000 like farò un'altra sgonata Sono un giapponese di merda Sono un fattone Rispondo quello cazzone giapponese Di pisellini finus Attenzione al principe negro Potente fuoco Abbatte il principe negro E poi si sfoga anche sulla strega notturna E sui suoi pisellini finus Attenzione boschello procede ci provo Sono Sony Mario Royale Che è con la furia Da torre mia Tua madre è una troia Che di nuovo sta per fare una sgonata Con tuo padre Io sono costretto per forza di cosa sgonare Tua madre Mi sa che sono costretto Da sgonare congelamento Quale un procede A passo lento Di operamento Ma dovrà vedersela Con il mio penne Ha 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 Che di nuovo ha Che di nuovo ha Tocca da marine Se scatta da marine Tocca da marine E di un po' Stati Di un po' Il primo Non è che ti Vuol